Oh, oh, oh mio Dio, quattro braccia è il sogno di una vita! Sì, non male questo piatto. Io ci avrei aggiunto però una piccola porzione di salsa di cherubi, sai, per dare quel giusto tocco di amarognolo. Ehi, ehi, io, io non vi conosco, a voi due io non vi conosco, chi siete, chi? Staccatemelo, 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 mi sta mangiando la goda, cazzo! Ehm, mi sento leggermente sottosopra, non so voi. Non mi sento esattamente me stesso dopo questa evoluzione, penso che chiedisero a spruzzare inchiostro per la disperazione. Mi sento anch'io con la testa sottosopra, qualcuno può rigirarmi per piacere, non riesco a smettere di volteggiare. Ma io, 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 io dovevo essere morto. Aaaaaaah! Chi è che mi ha sciolto un grimer addosso? Ah, io, brutto anatroccolo, che divento un bellissimo cigno, nessuno mi sfotterà mai più. Mannaggia a me o che non inizio mai la dieta, sono veramente un cretino. Che naso di merda! Io, frate bella, sono scrafti dal ghetto, di qui non scappate, merde! Sì, va bene, ma ci vado dal parrucchiere, ci vado, ho capito, ho capito. Vedi Simba, un giorno tutto questo sarà tuo. Wow, anch'io ho quattro braccia, è il sogno di una... Ah, no, aspetta, sono le mie orecchie. Che tristezza. Mangiare, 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 mangiare. Oh, casualmente mi sento anch'io un po' sotto sopra, però, cioè, sono dritto, chissà perché. Eh, scusate, qualcuno può liberarmi, gentilmente, sono rimasto incastrato. Grazie, troppo buoni.